Prima vittoria stagionale per la Tombesi che si impone 7-3 contro la Vis Gubbio, gialloverdi che sono partiti subito fortissimo, dopo 2 minuti e 59 secondi il gol del capitano Silveira, prima rete stagionale, sarà solo il primo di una serie di gol che la Tombesi troverà su calcio piazzato. Dopo 3 minuti e 08 il palo, anche qui tanti pali, lo colpisce Andrei Bordignon, ma l'appuntamento con il gol per il brasiliano è rimandato di soli 2 minuti a 5-08. Ancora sugli sviluppi di un angolo, Bordignon per il 2-0. Stessa praticamente situazione, sempre sugli sviluppi di un calcio piazzato. La Tombesi trova il 3-0 con Baroni già a segno nella prima partita contro il Giovinazzo. 3-0 appunto a 6:42. Il 4-0 porta la firma di Rafael Adami che recupera un pallone, sospetto intervento con il braccio secondo gli avversari. Adami poi scarica un gran destro sotto la traversa. Nel momento in cui la Tombesi sembra avere tutto sotto controllo, un regalo, un autentico regalo, concede a Monetto la rete dell'1-4 a 8:04 e a 10:59 con un tocco un po' fortunato Martella sigla il 2-4 che rimette a distanza ravvicinata gli ospiti. La Tombesi colpisce un altro palo a 11:12, stavolta lo colpisce lo scatenato Baroni, il gol del 5-2, un gol davvero pivot, arriva a 17:52-56 con Sardella che prima recupera palla da terra, si gira e poi con il sinistro trafigge il portiere avversario. Nel secondo tempo meno occasioni, anche se la Tombesi continua a colpire pali, a 5:35 con Adami e poi ancora sugli sviluppi di un calcio d'angolo a 9:44 con Pizzo, arriva però il 3-5 della Vis Gubbio che ridà vita a una partita che sembrava conclusa, un altro errore in disimpegno, il gol di Monetto, doppietta per lui. A proposito di doppiette però, ancora due gol sugli sviluppi di calcio d'angolo, autentico tallone d'Achille oggi della Vis Gubbio, prima Silveira il 6-3 a 17:28 e poi Adami, doppiette per entrambi dunque, il 7-3 a 17:54. La Tombesi quindi raggiunge la vittoria, sale a quota 4 punti in classifica, la settimana prossima sarà di scena nelle Marche sul campo del Bulldog Lucrezia.